Somiglio a te, a mia madre. Quello che non ti ho detto si sta inaridendo dentro di me, eppure fa ancora male quando i nostri mondi si toccheranno ancora. I tuoi occhi sapevano il dolore, ma non conoscevano il tempo. L'hai lasciato a me. Dimmi, hai trovato le risposte? Qui i giorni sono lunghi come preghiere, e le notti nascondono ogni significato nel buio. Io vivo ancora come facevi tu, per l'ebbrezza, per la meraviglia, per il sogno.